Daydreamer, anticipazioni del 10 settembre. Sanem tiene sotto controllo Jeanne. In questa puntata Sanem ripensa a quanto successo in agenzia, che ha mandato su tutte le furie Jeanne. Infatti Fabri, che non ha nessuna intenzione di ritirarsi come socio, non accetta l'assegno di Jeanne, pertanto invia Eileen come suo rappresentante all'interno dell'agenzia. Sanem va all'ufficio di Emirre e tenta di fargli capire quanto Jeanne stia cercando di fidarsi nuovamente di lui, ma Emirre non è disposto a cedere, anzi le propone di andarsene dalla compagnia in nome dell'amore che dice di provare per Jeanne, promettendo di allontanare di conseguenza anche Eileen. Ma Sanem dice a Emirre che ama Jeanne e non ha intenzione di andarsene da nessuna parte. Emirre vede suo fratello tornare e afferma che farà di tutto per rimanere accanto a Jeanne e contrastare Eileen. Arrivano anche Seida e Gamze e tutti insieme, Sanem compresa, si spostano nell'ufficio di Jeanne. Seida nota una foto di Jeanne che lo ritrae in grandissima forma. Mentre Seida fa vari complimenti a Jeanne, Sanem fa dell'ironia e Jeanne gongola per la sua gelosia, cercando comunque di non darlo a vedere. Si mettono a lavorare rispetto al progetto Compassport e Sanem tiene sotto controllo la situazione, mettendosi sempre in mezzo tra Jeanne e Seida, che sta tentando con lui approcci di ogni tipo. La donna propone a Jeanne un'intervista in palestra, Sanem è palesemente gelosa e Jeanne continua a essere compiaciuto. Dopo che Seida e Gamze vanno via, Sanem esce dall'ufficio e Jeanne la raggiunge al computer, proponendole di andare fuori a cena insieme a Emirre. Durante la cena, Emirre dice a Sanem che ha passato dei brutti giorni e le chiede scusa per averla coinvolta nelle situazioni passate, consegnandole una rosa. Jeanne dice a Emirre che il suo incidente l'ha fatto riflettere e che ha chiarito con lui grazie all'intervento di Sanem. Tornato a casa, Emirre telefona a Eileen e le dice che suo fratello ora si sta fidando di lui e che presto si libererà di Sanem e che avranno la compagnia tutta per loro. A casa di Dean invece Sanem racconta a Leila delle scuse di Emirre e del suo strano comportamento, concludendo che non si fida di lui. Mentre parlano, le ragazze accennano ai propri sentimenti, ma non appena Sanem si accorge che Mekkibe sta origliando, cambia soggetto. L'indomani Mekkibe non accenna a niente, quindi le ragazze sono sicure che non abbia capito nulla. Le due sorelle escono insieme da casa. Mentre si trova sul lungomare, Leila incontra Osman, che le dice di aver ricevuto un'offerta di lavoro. Mentre parlano, Leila riceve la telefonata di Emirre, che le dice che la passerà a prendere. Leila saluta Osman e gli augura una buona fortuna. Quando Leila sale in macchina e se ne va, alcuni uomini lì vicino dicono qualcosa di spiacevole e Osman si ribella, finendo col fare a botte con loro. In agenzia, Deren va nell'ufficio di Jeanne e gli dice di aver saputo da Sanem della cena della sera precedente. Jeanne le spiega che è stata una sorpresa di Emirre per appianare la situazione tra loro. Deren è contrariata perché la responsabilità del progetto che l'agenzia sta seguendo è nelle mani di Sanem, ma Jeanne vuole che sia la stessa Sanem a presentarlo pubblicamente e le dice chiaramente che si fida di lei. Adesso non ci resta che guardare l'episodio. Io vi saluto e vi aspetto al prossimo video. Bye bye!